... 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 Guardate quant'aveva quella bus lì, non riesco a prenderla, va troppo veloce quella bus Wow Gulas, io sono venuto a fine qua con la bicicletta E' un po' lunga Guardate quello bus lì, non riesco a beccarla Va troppo veloce questa autista Chiami il coach Bus ti chiami il coach Bus Mercedes Guardate come va Io sono 100 quasi 92 km 91 Anche il bus 91, 88 Adesso stiamo rallentando Daggio, daggio Perché c'è un camion Che va molto adaggio Che ho dovuto cambiare la marcia Eccoci Chiami il coach Bus Mercedes chiami il coach In Turchia bus vanno come vogliono Adesso vuole fare un sorpasso Vogliamo vedere come fa il sorpasso Sorpassando un camion Sorpassando un camion Noi non possiamo sorpassare perché non puoi sorpassare qui Per un bus sorpassa lo stesso Tutti sorpassano qui Turchia Qui sorpassano come vogliono Un'altro bus dietro di me sta sorpassando Un altro bus dietro di me sta sorpassando Guardate Guardate Ardahan Bus di Ardahan Sorpassando anche lui Sorpassando anche lui Però non so se si può sorpassare Che strada pericolosa Però loro sorpassano come vogliono Non si può sorpassare però Bus e camion sorpassano Qui siamo a Turchia Turchia Nessuno non ascolta Fanno quale che vogliono Io rimango Io non sorpasso nessuno Io non sorpasso perché è pericoloso Qui siamo a Turchia Grazie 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 Autista Mi ha lasciato a sorpassare Grazie Grazie La strada più difficile della Erzincan Ancora stanno mettendo posto a questa strada, non ho mai finito Adesso qui sul passo si può fare, si può andare Il mio corso è un po' che c'è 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 In un ABC Il mio corso è un po' che c'è Bus, spostati Voi ragazzo, spostati Lo dico mio amico Mirko Ti segno Mirko come si guida questa bus Mirko Non mi lascia passare Lo dico Mirko Mirko è ticinese Lui te l'assegna come si guida Spostati, spostati amico Sei proprio un testo di cazzo, lo sai? Grazie Quando l'ho detto che sei un testo di cazzo Mi lasciato passare Grazie Qui siamo ancora peschiose Siamo salendo verso Sì Sì